Cari amici di Teglio, di Cinterno, di Possanta, di Portogruaro, di Villanova, di Giussago, Castello, Brussa e Lugugnano. Quest'oggi voglio invitarvi a riflettere sulla bella preghiera che Gesù fa e che troviamo in Giovanni 17, 1, 26. Oggi rifletteremo nei versetti dall'1 al 12. Possiamo dire che questo capitolo è il testamento di Gesù in forma di preghiera, chiamata anche preghiera sacerdotale. Il capitolo 17 del Vangelo di Giovanni è il finale di una lunga riflessione di Gesù, iniziata nel capitolo 15 sulla sua missione nel mondo. La comunità conservano queste riflessioni per poter capire meglio il momento difficile che loro stavano attraversando: tribolazione, abbandono, dubbi, persecuzioni. Una lunga riflessione termina con la preghiera di Gesù per le comunità. In essa spuntano i sentimenti e le preoccupazioni che, secondo l'Evangelista, abitavano Gesù in quel momento in cui stava uscendo da questo mondo e andando verso il Padre. Con questi sentimenti e con questa preoccupazione Gesù ora si trova davanti al suo Padre, intercedendo per noi. Per questo la preghiera sacerdotale è anche il testamento di Gesù. Molte persone, nel momento di andarsene per sempre, lasciano qualche messaggio. Tutti conservano parole importanti del padre, della madre, degli amici, del proprio compagno, soprattutto quando sono gli ultimi momenti della vita. Conservare queste parole è come conservare le persone, è una forma di rispetto e di affetto. Il capitolo 17 è un testo diverso, più di amicizia che di ragionamento. Per cogliere bene tutto il senso non basta riflettere con la testa, con la ragione. Questo testo deve essere meditato ed accolto anche nel cuore. È un testo non tanto da discutere, quanto da meditare e riflettere. Per questo non ci dobbiamo preoccupare se non capiamo tutto immediatamente. Il testo esige tutta una vita per meditarlo e approfondirlo. Un testo così deve essere letto, meditato, pensato, letto di nuovo, ripetuto, assoprato, come si fa con una buona caramella in bocca. La si gira e rigira in bocca fino a terminarla. Per questo chiudiamo gli occhi, facciamo silenzio dentro di noi e ascoltiamo Gesù che ci parla, trasmettendo nel testamento la sua maggiore preoccupazione, la sua ultima volontà. Cerchiamo di scoprire qual è il punto su cui Gesù insiste di più e che considera il più importante. E ascoltiamo ora il capitolo 17 di Giovanni, dal versetto 1 al versetto 12. Così parlò Gesù. Poi, alzati gli occhi al cielo, disse: Padre, è venuta l'ora. Glorifica il Figlio tuo, perché il Figlio glorifichi te. Tu gli hai dato potere su ogni essere umano, perché egli dia la vita eterna a tutti coloro che gli hai dato. Questa è la vita eterna, che ciascuno che conoscano te, l'unico vero Dio, e colui che hai mandato, Gesù Cristo. Io ti ho glorificato sulla terra, compiendo l'opera che mi hai dato da fare. E ora, Padre, glorificami davanti a te con quella gloria che io avevo presso di te prima che il mondo fosse. Ho manifestato il tuo nome agli uomini, che mi hai dato dal mondo. Erano tuoi, e li hai dati a me, ed essi hanno osservato la tua parola. Ora essi sanno che tutte le cose che mi hai dato vengono da te, perché le parole che hai dato a me, io le ho date loro. Essi le hanno accolte e sanno veramente che sono uscito da te, e hanno creduto che tu mi hai mandato. Io prego per loro, non prego per il mondo, ma per coloro che tu mi hai dato, perché sono tuoi. Tutte le cose mie sono tue, e le tue sono mie, e io sono glorificato in loro.
io non sono più nel mondo, essi invece sono nel mondo e io vengo a te. Padre Santo, custodiscili nel tuo nome, quello che mi hai dato, perché siano una sola cosa come noi. È bello scoprire quel dialogo, innanzitutto tra Gesù Figlio e Dio Padre. Questo dialogo che ci porta a comprendere innanzitutto quella parola di Gesù. È giunta l'ora, Padre, è giunta l'ora. L'ora dell'attesa, l'ora della sua glorificazione, l'ora che si manifesta la gloria mediante la passione, morte e risurrezione. Gesù guarda indietro e guarda al suo cammino che aveva fatto fino in quel momento. E allora si rivolge al Padre con quell'altro aspetto. In questa divisione dice soprattutto che questa è la vita eterna, che conoscono te, l'unico vero Dio, e colui che hai mandato, Gesù Cristo. Questo dono della vita eterna, quel conoscere il Padre, ma conoscere anche Gesù come il Cristo. E riconoscere il Padre che viene a noi, il Padre che riconoscere il Padre che soprattutto è il Padre dove Gesù va, vengo a te, nell'andare verso il Padre, nel compiersi il momento del ritorno nella casa del Padre, nell'incontrarlo di nuovo, si racchiude quell'espressione bellissima che Gesù chiama Abba, Padre, quell'espressione che ci ha lasciato nella preghiera. E infine, quella sottolineatura di Gesù. Tutte le cose mie sono tue e tutte le cose tue sono mie. Nel momento di lasciare il mondo, Gesù espone al Padre la sua preoccupazione e prega per gli amici che lui si lascia dietro e che continuano nel mondo, ma non sono del mondo, sono di Gesù, sono di Dio, sono segni di Dio e Gesù in questo mondo. Gesù si preoccupa delle persone che restano e prega per loro e prega soprattutto per l'unità, siano una cosa sola come noi. Questa unità che diventa preziosa per ognuno di noi, per noi stessi, oggi, in questo tempo, l'essere uniti come comunità. Lo ha pregato e lo ha desiderato il Signore prima di tutto. E vi lascio delle domande. Quali sono le parole di persone a cui vogliamo bene, che orientano la nostra vita? Se stessi per morire, quale messaggio vorresti lasciare alla tua famiglia e alla tua comunità? Qual è la frase del Testamento di Gesù che più ti ha colpito e perché? E concludo con questa bella preghiera di Sant'Agostino dal titolo Conoscerti per conoscermi e confessarmi a te. Possa io conoscere te, che mi conosci, possa io conoscerti come tu mi conosci. Sempre occhio, Signore, e nudo l'abisso dell'umana coscienza. Che cosa ti potrebbe essere occultato di me, anche se non volessi a te confessarmi? Non me a te, ma te a me risponderei. Ora però i miei gemiti ti attestano il disgusto che provo di me. Tu splendi ai miei occhi e mi piaci, oggetto di amore e di desiderio, perché io provi vergogna e respinga me stesso e scelga te e a me piaccia
solo per causa tua. Tu mi conosci, Signore, quale io sono e per quale motivo a te mi confessi, tu lo sai. Non lo faccio con parole e voci di carne, ma con le parole dell'anima, col grido della mia mente, con il tuo orecchio, che il tuo orecchio ascolta. Quanto sono malvagio confessarmi a te e dispiacere a me stesso, quando sono buono confessarmi a te e non attribuire a me stesso tale bontà, poiché tu, o Signore, benedici giusto, avendolo reso giusto quando era empio. Questa compassione davanti ai tuoi occhi, o mio Dio, è fatta e non è fatta in silenzio. Tace ogni strepito, echeggia il grido del cuore. Non dico niente di vero agli uomini, che tu prima non abbia sentito da me, e anche tu, niente di vero senti da me, senza che prima non me lo abbia detto tu stesso. Sant'Agostino, nelle Confessioni, troviamo questa preghiera al capitolo 10, dall'1 all'1 al 2,2. E ora vi saluto con la benedizione del Signore. Il Signore sia con voi. Benedica voi e le vostre famiglie Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen.